Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Buonasera, buonasera amici sportivi e ben ritrovati con tempi supplementari, ennesimo appuntamento con Teleeuropa Network in Calabria e Sicilia orientale per andare a analizzare il turno precedente. Ci tufferemo in quello che è stato brevemente anche il match del San Vito Marulla con tantissime polemiche in Cosenza-Brescia, ma ci proietteremo perché siamo alla vigilia di una gara importantissima che rievoca momenti importanti, momenti storici all'Adriatico di Pescara, alla Ranocchia di Pescara, per analizzare questo match importantissimo Pescara-Cosenza. Lo faremo analizzando in tutte le sue sfaccettature questo match, ma parleremo anche di Crotone e poi seconda parte dedicata come al solito alla Serie C. Ed allora come al solito buonasera e ben ritrovato ad Attilio Malena. Un ben ritrovato a tutti anche da parte mia. Insomma, come dicevi giustamente tu Paolo, anche questa sera tanta carne al fuoco dalla Serie B alla Serie C, quindi direi di non perdere tempo. Assolutamente non perdiamo tempo, passo subito a presentarvi gli ospiti di questo ennesimo appuntamento. Decano degli allenatori calabresi nonché preparatore atletico di grande spessore, buonasera e ben ritrovato a mister Elio Ferrante. Buonasera a voi, grazie dell'invito. Dopo tanto tempo ritorno a Ten perché sono stato un ospite da quando c'erano altri vostri colleghi e ritorno dopo tanto con molto piacere. Può darsi che qualche tuo collega la mia presenza non è gradita, che sono 3 o 4 ecco che inizia la polemica, incredibile. No, ma io sono chiaro, no? Il mister Ferrante parte subito col piede sull'acceleratore. Salutiamo, diamo il ben ritrovato anche all'avvocato procuratore agente FIFA Andrea Leone. Buonasera a tutti voi, grazie per l'invito. Insomma, si accendono subito le micce a tempi supplementari, ma partiamo subito forte con polemiche innescate già nel match di sabato scorso, Attilio, dove il Brescia ha praticamente scippato 3 punti al San Vito Marulla con degli episodi palesemente irregolari che hanno condizionato l'andamento del match, anche se, Attilio, c'è da fare un po' il mea culpa per una ripresa che non era assolutamente sugli stessi canoni della prima frazione di gioco. Direi proprio di sì, è impossibile penso guardare senza l'amaro in bocca alla finale del match in casa contro il Brescia. Il Cosenza, nonostante tutto, cercando di guardare il bicchiere mezzo pieno, ha tenuto testa alla formazione qualitativamente più importante di questo campionato di Serie B. Una gara che sembrava aver tramortito le speranze del Brescia, un 1-2 importante quello ottenuto ad un certo punto della gara dal Cosenza, poi l'uscita di Palmiero per infortunio ha sparigliato le carte in tavola a favore del Brescia, a sfavore del Cosenza. Il Cosenza si è chiuso forse un po' troppo nella sua metà campo e dal finire del primo tempo il Brescia è salito in cattedra con tutti i suoi effettivi migliori. Torregrossa, soprattutto Donnarumma e anche Sandro Tonali sonoramente fischiato dal pubblico. Poi alla fine gli episodi, come di consueto, ma soprattutto i fuoriclasse hanno fatto la differenza. Uno su tutti, Alfredo Donnarumma, ma ripeto, è utopia pura non pensare con l'amaro in bocca a questa sconfitta interna, ma anche in questa gara il Cosenza ha dimostrato di poterci stare in questo campionato. Dall'altra parte il Brescia, per il Brescia sono 3 punti di platino per cercare di ottenere a questo punto una promozione che appare sempre più vicina. Assolutamente. Andrea Leone, però è un po' riduttivo andare a racchiudere nell'ultimo quarto d'ora con l'assenza di Palmiero una sconfitta che andava gestita sicuramente meglio quella parte finale del match. Tu sei di quella corrente di pensiero che pensa che bisognava accontentarsi del pareggio, o ha fatto bene la formazione di Braglia, che anche un po' inconsciamente, non credo che, anzi sicuramente l'input non è arrivato assolutamente dalla panchina, ma la squadra inconsciamente ha pensato, insomma, siamo un po' stati derubati durante il corso del match, andiamo a riprenderci quello che ci è stato tolto. Ma guarda, come giustamente ha anche fatto l'osservazione Attilio, la partita è stata un po' così, partita un po' senza sapere come doveva organizzarsi il Brescia,
soprattutto il Brescia, perché comunque sia pronti via, ti trovi un po' così fuori casa a prendere 2 gol, un po' rimani frastornato. C'è di buono quello che poi Corini sicuramente avrà parlato con i suoi giocatori, avrà giustamente messo tutto in chiaro, facendo capire ai giocatori dove stava andando a parare e quello che c'era in ballo, perché comunque 3 punti importanti sono quelli che vai a prendere a Cosenza in uno stadio difficile dal punto di vista anche della tifoseria, molto calda. Quindi secondo me quello che è riuscito a fare il Brescia qui a Cosenza è rimboccarsi le maniche e ritornare a fare la voce grossa contro una squadra che sicuramente ha avuto difficoltà ad affrontare. Assolutamente, l'abbiamo ribattezzata Blitz vincente, il Brescia fa male nell'ultimo quarto d'ora. La grafica che abbiamo preparato per il match di sabato scorso, mister Ferrante, è un episodio chiave però quello che determina poi il successo delle rondinelle, mi riferisco al fuorigioco che insomma è evidente anche dalle immagini che poi sono arrivate successivamente, ma già dall'inizio diciamo in diretta e in presa diretta si evinceva come l'attaccante bresciano fosse al di là della linea della difesa rossoblù, ma poi c'è un errore tecnico perché il guardialine è molto dietro rispetto all'azione, quindi è evidente che non riesce a giudicare in maniera corretta l'episodio. Io voglio fare una premessa. Io, come è finita la partita, dopo 20 minuti ci siamo sentiti telefonicamente con Corini, con Eugenio, e sinceramente siccome è una persona di qualità e di competenza, la categoria la B già gli sta stretto come allenatore perché è una persona che è veramente valida, ha detto che il Cosenza è una squadra che non merita questa classifica, che è una delle squadre più forti che ha trovato, sia dal punto di vista tattico che ma anche atletico, ben messi in campo, e ha detto io la partita l'ho vinta ma non la meritavo di vincerla. L'episodio vabbè c'è stato, ma lascia il tempo che trova perché non è determinante. Secondo me. Io ho visto qualche altra trasmissione, si esagera sempre, bisogna fare le analisi in un certo modo. Indubbiamente il fuorigioco c'era, però il secondo tempo è venuto fuori il Brescia, siccome come diceva Attilio lì c'è gente che è una spanna sopra, e poi quando si parla di una partita si parla di quello che è il complesso della squadra, lo ripetiamo sempre, è quello che dimostra nel campionato e poi nella partita una squadra. Quella è una squadra che i valori numerici che sono importanti danno che è una squadra di Serie A, per quelle che sono le azioni, per come compie un'azione, in quanto la chiude, come si difende. Se io prendo il Cosenza e vado ad analizzare il Cosenza per quello che è il campionato, sta venendo su man mano, adesso ha avuto un picco di 2 sconfitte consecutive, quindi non dobbiamo illuderci playoff, non playoff, l'importanza è la salvezza. Ma infatti io vado a vedere i numeri del Cosenza, trovo che è una delle migliori difese, 31, va bene, però è uno dell'attacco, il secondo peggior attacco dopo la Cremonese con un'altra squadra che non ricordo che sia il Venezia o chi sia. Il problema qual è? Vuol dire che non c'è continuità nei reparti, vuol dire che non è una squadra che può affrontare certe squadre a pari livello, cioè può giocare un tempo come l'ha fatto, però poi viene fuori la squadra successiva, perché poi i numeri contano. Se il Brescia riesce a fare un certo numero di azioni, chiude in un certo tempo ed i numeri li porta in una progressione di Serie A, vuol dire che poi il secondo tempo, giustamente l'1-2 del Cosenza ha fatto sì che Corina ha trovato il modo come poter stimolare quel motore che è leggermente in più del Cosenza. E di conseguenza è venuto fuori l'episodio sì del fuorigioco, però alla fine il pareggio, come ha detto Corino, era quello che stava bene alle 2 squadre. No Paolo, soprattutto direi anche dopo la sconfitta che si è materializzata internamente contro il Cittadella, mi aspettavo francamente un Brescia di personalità, ma per i primi 30-35 minuti di questo Brescia di grande personalità nemmeno l'ombra, e in questo va dato atto a Cosenza di aver approcciato ancora una volta in maniera eccezionale il match, ma poi è chiaro, lo diceva prima giustamente anche il mister, poi quando ti viene meno una delle poche fonti di gioco, lo dicevo prima, Palmiero, ti salgono in cattedra, la prendono in mano di personalità, i Donnarumma, i Torregrossa, anche lo stesso Sandro Tonali, ma il Brescia non è solo questi elementi, anche
nell'intervallo la scossa che ha avuto dal punto di vista mentale da Eugenio Corini è tutta un'altra storia, e poi alla fine l'episodio chiaramente incide, perché il fuorigioco mi sembra anche abbastanza netto, quello di Spalletti. Il numero di gol subiti e di attacco fa capire che abbiamo una buona difesa, abbiamo un grosso centrocampo e in attacco scarso. I numeri sono numeri, non possiamo andare con 24 gol, 31 gol, quindi vuol dire che io ho visto tante partite in fase difensiva, il Cosenza è bravo sia a difendere, è bravo sulle seconde palle, è bravo ad uscire, ma nel concretizzare poi perdiamo. Si lavora molto male per quanto riguarda incroci, per quanto riguarda il lavoro in profondità, insomma non si gioca a livello del Brescia, è una squadra giusta, è una classifica giusta, e quindi anche la sconfitta ci può stare col Brescia, nonostante meritavamo il pareggio. Per ricollegarci, Andrea, a quello che diceva il mister Ferrante, la presenza di Litteri lì davanti, del miglior Litteri ovviamente, può migliorare l'aspetto a cui faceva riferimento il mister Ferrante? Litteri viene dal mercato di gennaio con la premessa di dover far bene in questo diciamo, scorcio di campionato che rimane. Parliamo di un giocatore che comunque è rimasto fermo per tanto tempo, che è stato comprato già con una premessa fatta al direttore Trinchera di essere acquistato, ma aspettare i suoi tempi perché non stava bene. Quindi non è un giocatore che stiamo prendendo da un campo di gioco, abbiamo messo in un altro campo di gioco, stiamo prendendo un giocatore fermo, l'abbiamo rimesso in campo. Sicuramente ai suoi tempi, lui sta facendo bene, sta lavorando, l'ambiente è quello giusto, speriamo che si ritrovi con i suoi compagni per far bene almeno fino alla fine del campionato. Assolutamente. Attilio, c'è però un aspetto psicologico nella squadra, no? C'è, al di là di come sia maturata la sconfitta di sabato scorso, c'è una seconda sconfitta consecutiva, si va in trasferta, può l'aspetto psicologico subentrare nella formazione di Piero Braia? No, è inevitabile, penso, però anche nella sconfitta il Cosenza, a mio avviso, ha dimostrato un altro step in più di maturità, perché se fino a un mese fa probabilmente si sarebbe accontentato del punticino racimolato in casa, dopo il 2-2, probabilmente anche per una questione prettamente psicologica di cercare quantomeno di ottenere quei 3 punti, il Cosenza non si è difeso, anche grazie secondo me all'input di Piero Braia, nonostante le sue dichiarazioni del dopogara dicono tutt'altro, ma la squadra certamente esegue i compiti che gli vengono affidati dal proprio allenatore, quindi anche con le sostituzioni nel secondo tempo il Cosenza dopo il 2-2 ha dimostrato di volerla vincere. Poi gli episodi hanno fatto la differenza per il Brescia, ma anche in questo il Cosenza sta crescendo, dimostrando a mio avviso di non essere una squadra che pensi solo alla salvezza, ma di avere la consapevolezza di poter meritare di più. Assolutamente, ricordando un episodio a lei molto caro, mister, che è quello del dato importante che consegnò al Bari di allora di Davide Nicola, che aveva un problema in fase di vittoria del campionato. Lei, insomma, dal punto di vista della preparazione fece un'indagine importante che fece appunto capire quali fossero i problemi di natura fisica che la squadra di allora di Davide Nicola, il Bari, stava attraversando, risolvendo quel problema. Questa premessa perché le chiedo, andiamo incontro alla primavera, al cambio di stagione, in questo momento cosa farà la differenza dal punto di vista atletico e fisico? No, era il Livorno, non era il Bari. Livorno. Adesso c'è un passaggio, andiamo nei periodi caldi, c'è la primavera che sta avanzando e in questo periodo c'è proprio un discorso termico. Anche se sta ritardando da avanzare. No, c'è un discorso termico, come diceva prima la micro spente con Attilio, eravamo a 26 gradi 6-7 giorni fa, adesso siamo a 6, quindi questi sbalzi di temperatura comportano anche un discorso molto importante per quello che è il discorso di preparazione. Allora, adesso si incomincia a sudare, nel senso che la primavera ti porta il sudore, quindi abbiamo perdite di liquidi, quindi bisogna essere bravi a mantenere l'equilibrio idrico, perché c'è tutto un processo fisiologico che poi interviene sull'atleta, no? Interviene anche a quello che sono i ruoli, no? Noi sappiamo che un centrocampista fa da 10-12 km e quindi è quello che suda di più, è quello che consuma di più in alcuni momenti.
E quindi è un momento delicato, dove vanno fatte delle indagini poi proprio a livello di ematocrito, vanno viste alcuni rapporti MT4, T8, testosterone e cortisolo, va visto la ferritina, la trasferrina, il trasporto, il deposito di ferro, perché voi sapete che quindi il trasporto dell'ossigeno e quindi alcune parti periferiche hanno bisogno di lavorare in un certo modo sul campo per avere poi la capacità di produrre più ATP e quindi più energia. Quindi c'è tutto un discorso, una metodologia che va fatta in questo periodo mirata nelle squadre, c'è chi la fa e c'è chi lavora in un modo empirico. Poi quando si lavora in un modo empirico purtroppo e non si hanno alcuni parametri, non sono controllati, vengono fuori anche le sconfitte e i pareggi, non vengono a caso. Cioè anche questo è determinante nel discorso del momento del mesociclo. Il mesociclo per esempio primaverile comporta dei parametri, non puoi lavorare all'80%, devi lavorare al 65-70% per poi avere un picco ogni tanto la terza settimana, la seconda settimana rispetto a chi gioca. Se gioca col Brescia vuol dire che la settimana prima deve fare un discorso più alto, perché il Brescia ha dei numeri diversi dalla normalità, quindi io devo portare la squadra a certi tipi di lavoro per avere quel tipo di picco, per incontrare il Brescia e avere gli stessi parametri. Poi magari incontro un'altra squadra e faccio un discorso discendente nella preparazione, e quindi quando parliamo di preparazione parliamo di esercitazione, non dividiamo la parte atletica e la parte tattica, diciamo un discorso generale, non assemblato, bensì un discorso integrato va fatto in questo momento a livello di preparazione, tecnica e tattica. Andrea Leone, l'aspetto atletico sicuramente giocherà una carta importante sotto il profilo delle scelte per arrivare pronti fisicamente in un rush finale che poi tra l'altro vede il Cosenza riposare all'ultima giornata, sì. Quindi bisogna fare in fretta e bisogna mettere fieno in cascina per raggiungere l'obiettivo quanto prima possibile, per rimanere insomma nei 180 minuti che anticipano la chiusura del campionato già salvi. Per fare questo, giustamente, come diceva il mister, bisogna arrivare fisicamente al punto giusto per non trovarsi impreparati. Assolutamente sì, il mister ha fatto delle osservazioni giustissime, perché il lavoro di preparazione è essenziale in questo momento, soprattutto nel cambio di stagione dove i campi si asciugano e i giocatori trovano anche un campo più duro, comunque sia più a loro consono per giocare un buon calcio. Ricordiamo comunque che il Cosenza ha un preparatore importante come Luigi Pincente, che comunque è risultato come miglior preparatore atletico della Serie B, è stato anche premiato per questo, quindi secondo me sul piano fisico e la preparazione fisica non dovrebbe incontrare problemi di questo genere. Quello che hai detto tu giustamente è che il Cosenza deve fare i conti il prima possibile, perché deve mettersi al sicuro, per un semplice fatto che non avrà a disposizione un'ultima giornata per far quadrare i conti. Anche se Andrea, da sempre, sì, storicamente, sì, gli ultimi 90 minuti non hanno mai contato nulla, sì, però insomma è giusto arrivarci sì, per tempo, arrivare magari con 2 giornate d'anticipo, con 3 anche perché comunque, per come abbiamo visto in questo momento come la classifica, ci sono 4-5 squadre che sono appaiate agli stessi punti, quindi se la giocano partita dopo partita e non si sa mai cosa può accadere da qui alla fine, quindi è meglio prendersi i giusti punti per salvarsi e non rischiare magari di doversi salvare proprio all'ultima giornata. Lotta per la salvezza che ovviamente, Tilio, coinvolge anche l'altra formazione calabrese, i pitagorici del Crotone, che sono reduci da una vittoria straordinaria. Lo avevo detto a Tilio, c'era bisogno di una grande prestazione all'Arechi, non bastava andare lì giusto per fare il compitino, la formazione di Giovanni Stroppa invece è andata lì da assoluta protagonista, anche se l'inizio è davvero un po' palpitante, perché pronti via la Salernitana va in vantaggio, però con un gol giustamente annullato per posizione irregolare. Però bella la prestazione, bella la risposta e soprattutto ottimi i 3 punti portati in classifica. Assolutamente, se prima c'era un'indicazione, adesso è una sentenza inappellabile. Il Crotone dà il meglio di se stesso fuori casa piuttosto che in casa. Anche a Salerno è riuscito a sviscerare meglio il gioco che ha meglio contraddistinto fin qui gli uomini di Giovanni Stroppa, cercando di difendersi con ordine. Anche contro la Salernitana la difesa ha retto l'urto fino alla fine, concedendo veramente poco ad una formazione
abbastanza importante qualitativamente parlando, Calaiò, Rosina, Iallo, che ha sprecato veramente tanto, lo testimonieranno anche le immagini che stiamo vedendo, grazie prontamente alla regia guidata da Enzo Leonetti, ma anche qui il Crotone è stato bravissimo a gestire gli episodi a suo favore, sfruttando la vena eccezionale di un Simi in condizione straordinaria, e questo gol nella testimonianza più lampante. 3 punti d'oro, come dicevi tu, ottenuti ampiamente con merito, e il Crotone che probabilmente dà il meglio di se stesso, ripeto, fuori casa. Bisognerà vedere adesso se proseguirà questa tendenza positiva in casa, anche alla luce della grande prestazione ottenuta contro il Palermo, ma ci sono sicuramente segnali incoraggianti. Assolutamente, certo è che però se vogliamo proprio trovare un neo nella prestazione della formazione di Giovanni Stroppa, bisogna essere più concreti, soprattutto quando ti presenti a tu per tu con il portiere da solo, come nel caso di Benali, perché lì rischi magari di non fare gol, e dal punto di vista psicologico poi subentra la paura di non farcela e il ritorno dell'avversario. Eccola qui l'occasione clamorosa di Benali, non puoi non farlo quel gol. No? Assolutamente, era più difficile tirare in bocca al portiere piuttosto che far gol, ma io credo che Benali, reduce anche da diversi guai fisici, quest'anno non sia ancora al massimo e sia uno di quei calciatori su cui Giovanni Stroppa deve necessariamente contare in termini di qualità da qui alla fine, perché prima parlavamo di calciatori che possono dare qualcosa in più. Benali credo sia uno di questi, e tra l'altro rispetto ad inizio stagione non viene utilizzato più come regista davanti alla difesa, ma viene utilizzato da mezzala con Rodien al suo fianco e con Barberis a giostrare il pallone da una parte all'altra da mediano, ed è un'altra evoluzione molto interessante. Ma l'uomo in più, lo dicevamo anche qualche settimana scorsa, anche se contro la Salernitana non si è fatto vedere più di tanto, ha fatto il lavoro sporco, e Marcus Rodien, giocatore secondo me d'altra categoria. Te lo stavo per dire io, Rodien che sicuramente sta prendendo per mano la formazione pitagorica, che è pronta a lanciarsi in questa rincorsa, anche se questa vittoria non deve illudere, deve far rimanere sul pezzo tutta la città, tutta la tifoseria, la società soprattutto, che sta facendo un ottimo lavoro. Non è stato ancora realizzato nulla, bisogna continuare, come diceva il direttore sportivo Beppe Ursino, bisogna fare un filotto importante e bisogna farlo anche in fretta. Mister Ferrante, c'è un leitmotiv costante, no, che riguarda voi allenatori. Giovanni Stroppa per esempio ha messo in cantina per il momento il suo credo calcistico, passando a questo 3-5-2 che ha di fatto dato più solidità difensiva alla formazione e creando quei presupposti per andare a fare male con gli attaccanti, con Simi, ma soprattutto anche con gli inserimenti di Rodien, che sta davvero determinando punti importanti. Quindi l'intelligenza dell'allenatore, che ha capito che forse bisognava cambiare dal punto di vista tattico. Spesso si fanno degli errori molto grandi, perché gli allenatori sono propensi a fare uno o due moduli di gioco, però è la solita tabellina che noi diciamo agli allenatori: bisogna adeguare il modulo alla squadra, che le caratteristiche dei giocatori ti portano a fare il modulo. Nel mondo del calcio quello che non si dice, ma è così purtroppo, spesso è il caso che determina il successo, e quindi molte volte tu c'hai dei giocatori che ti fanno determinare un modulo anche un pochettino anomalo che ti dà successo, allora esce fuori il protocollo, dice il mister X sta facendo il risultato con questo modo. Molte volte è proprio quello, le tipologie ti portano a un modulo diverso, anche se di poco rispetto a quello che è il modulo, tu cambi qualche cosa e quindi ti dà questo. Intelligentissimo sopra, perché se il Crotone ha 13 sconfitte, col cambio di allenatore, vuol dire che qualcosa non andava, quindi adesso sono due vittorie consecutive che sta avendo il Crotone, vuol dire che ha trovato il giusto assetto, vero? Sia in casa che fuori casa. Volevo dire un'altra cosa, volevo fare gli auguri a Luigi Pingente, che io l'ho visto crescere, perché il papà con Pino, noi siamo vecchi preparatori, io ho preso il 92, Pino mi sembra 94-95, adesso c'è il figlio, ha vinto la Serie C, non la Serie B, speriamo che quest'anno si ripropone in Serie B, perché è un ragazzo serio, è calabrese, molto umile, quindi pensiamo al bene di questo ragazzo, perché andrà in alto, perché è umile soprattutto e chiede sempre
Un'altra cosa, se è possibile, la regia, se la regia può mandare il gol che non ha fatto Benali, c'è una motivazione se andiamo a vederla. E allora va analizzato quel momento, no, fra il portiere e l'attaccante. Allora mister, diamo il tempo alla regia di trovare l'episodio, ci fermiamo per il primo break pubblicitario, ma non cambiate canale perché al rientro vedremo tatticamente e analizzeremo l'errore di Benali, ma poi ci proietteremo nel prossimo turno perché già domani è Pescara-Cosenza. Non cambiate canale. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Bene, rientriamo mentre il mister giustamente stava spiegando l'errore di Benali. Vediamo se la regia di Enzo Leonetti ci supporta con le immagini. Andiamo a rivedere l'episodio a cui faceva riferimento il mister. Mister, perché ha sbagliato Benali dal punto di vista tecnico? Sì, ha sbagliato perché l'ultimo tocco la palla la porta molto lontano dal piede d'appoggio e dal piede che deve calciare, e in quella frazione di secondo il portiere fa 2 passi avanti e chiude la diagonale chiusa. L'angolo non è più aperto ma è chiuso, infatti siccome è un tiro in diagonale gliel'ha fermato per questo. Bastava che accorciava il passo e anticipava il portiere ed era gol. Assolutamente. Perché c'era l'angolo aperto. Assolutamente. Andrea, ricapitolando, il Crotone è in una situazione di classifica ancora pericolante. Sì. Certo che però questa vittoria consegna agli uomini di Stroppa la convinzione, consegna sicuramente grande motivazione per il prossimo match, che tra l'altro è di natura probante in casa all'Ezio Scida. Arriva il Lecce che sta volando in classifica, sì, con i gol di Lamantia. L'ex Cosenza sta disputando un campionato straordinario. Mentre lo rivediamo, mister, eccolo qui. Ecco qui. Piede d'appoggio, come diceva lei. Il portiere fa 2 passi avanti rispetto a quando calcia, quindi gli chiude la diagonale. Eccolo qua, lo vediamo ancora meglio. Se allunga il pallone, quello fa 2 passi avanti, gli ha chiuso l'angolo, è chiuso, non è più aperto. Lo specchio. Ecco, dovevamo questa. Eccolo qui ancora più vicino. E poi fa il lavoro anche con l'esterno, non di collo. Fa esterno, lo porta esterno e poi tira. E quello di fatto però quel gol bisogna farlo, mister. Il concetto spazio-tempo è questo, no? Assolutamente. Andrea, dicevamo, grande motivazione da parte del Cosenza, che trova con questi 3 punti un'iniezione di fiducia. Come giudichi in questo momento il Crotone? Sta bene? Può arrivare a togliersi da questa situazione calda di classifica? Crotone è fautore del proprio futuro, secondo me, perché ha i giocatori giusti e ha la possibilità di mettersi al sicuro come sta mettendo al sicuro il Cosenza. Ricordiamo, Stroppa ritorna al Crotone dopo un esonero e riprende una squadra che comunque sia stava andando non tanto bene per i risultati che ha avuto. Ritornare in corsa è sempre difficile, dover fare i conti poi con quello che sono le emotività dei giocatori è ancora più difficile. Secondo me quello che è riuscito a fare è essere molto chiaro con i propri giocatori e guardarsi in faccia e capire quello che era da poter fare, quello che era da dover fare, soprattutto perché se il Crotone intende, anche parliamo di una squadra costruita che voleva vincere il campionato subito per andare in A, come un po' è capitato anche a Lecce, come è capitato anche al Benevento, di rimanere diciamo ferma o perdere alcune partite che erano impensabili. Anche a Crotone è capitato questo, il filotto negativo che ha avuto l'ha portata ad essere a questa posizione di classifica. Ma non dobbiamo dimenticare che Crotone è una squadra costruita con molto carisma da Orsino, dettata appunto dal fatto che voleva rientrare subito nella categoria di Serie A. Però i risultati non sono stati a suo favore. Adesso sta ritornando un Crotone concreto che riesce a fare un lavoro di difesa, di centrocampo e di attacco importante, forse un po' quello che manca a Cosenza, l'attaccante che fa a differenza lì davanti, che si prende la squadra sulle spalle, come hai detto anche tu, e riesce a concretizzare.
Cosa che sta facendo Simi benissimo, Attilio. Poi mi piace anche tra l'altro mettere in evidenza come l'attaccante crotonese abbia quella maturità dimostrata anche nelle interviste, no? In un italiano perfetto ormai, ma soprattutto dando quei segnali importanti di maturità che poi trasferisce alla squadra. Simi tecnicamente e tatticamente è un giocatore unico, secondo me, e spiego brevemente il perché. Nonostante sia altissimo, più di 2 metri, riesce ad essere efficace sotto porta in una maniera impressionante e ha dei mezzi tecnici importantissimi. Ricordiamo tutti la famosa rovesciata contro la Juventus che aveva fatto sognare il popolo dell'Ezio Scida, però molto spesso si perde di testa. Può essere un paradosso per un calciatore, ripeto, alto, più di 2 metri, ma il Crotone ha fatto una scelta precisa e oggi i fatti gli stanno dando ragione nel mercato di gennaio, quello di accantonare, anche per via dell'alto ingaggio, Ante Budimir e puntare su Nwankwo Simi. Oggi Nwankwo Simi è il leader dell'attacco del Crotone e questo va certamente dato atto alla società, ma cercando di guardare oltre, tu prima parlavi, Paolo, dell'aspetto psicologico. Un aspetto psicologico è quello di non fare voli pindarici, che farà anche qui la differenza, perché nelle ultime gare, oltre ad affrontare delle formazioni molto competitive come il Benevento, mi viene in mente, il Crotone aveva diversi scontri diretti con Venezia, con Ascoli, con in questo momento la giusta serenità e la capacità purtroppo di non poter sbagliare. Il Crotone deve essere mentalmente concentrato solo in quella maniera, mostrando le sue armi, giocando con la propria identità che ha assimilato dopo il mercato di gennaio. A mio avviso ha ottime chance di potersi salvare anche direttamente. E a proposito di questo e di concentrazione, arriva sicuramente domenica sera il match che non ha bisogno di essere preparato dal punto di vista motivazionale, il Lecce che sta viaggiando alla grande. Parliamo prima del prossimo turno del Crotone, perché poi parleremo ampiamente con un ospite telefonico del match di domani sera, dell'anticipo Pescara-Cosenza. Un match, quello dell'Ezio Scida, contro una formazione difficile da affrontare, che però fuori casa lascia un po' intravedere qualche pecca. Quale, Attilio? No, qualche pecca, soprattutto le ultime 3 gare. Il Lecce ha avuto una grande peculiarità, saremo ripetitivi, ma è stata sempre una formazione che ha subito in questo campionato, ma grazie all'atmosfera magica che si è venuta a creare, all'identità certificata dal marchio impresso sin dall'inizio da Fabio Liverani, è riuscita a fare sempre un gol in più dell'avversario. Invece nelle ultime 3 gare, contraddistinte da 2 sconfitte, il Lecce ha subito troppo, 4 gol contro il Cittadella per esempio, dimostrando non sempre di saper reagire, mentre contro il Foggia secondo me ha fatto quello step in più che può farlo proiettare in una fine campionato protagonista fino alla fine, giocandosi le sue carte. Non ha subito, ha vinto forse per le poche volte in questo campionato di misura grazie a un gol di Lamantia. Ecco, questo è uno step che mancava al Lecce, che nell'ultimo match contro il Foggia ha fatto. E allora, prima di tuffarci nel prossimo match, Attilio, nel prossimo weekend, andiamo a fare un po' il punto in cadetteria. Cosa è successo nell'ultima giornata di campionato di così importante? Analizziamo nella sua interezza il campionato cadetto. È stato anche qui un turno che ha riconsegnato l'Hellas Verona in vetta alla classifica, un Hellas Verona assolutamente discontinuo, ma che in questo momento è in testa alla classifica, figlio anche di una vittoria importantissima nel venerdì precedente, sbancando il Perugia, un Perugia nuovamente che conferma di essere un'eterna incompiuta in questo campionato e di non avere la continuità tale di poter lottare stabilmente per i playoff. Lo scivolone importante del Pescara, forse anche inaspettato contro il Cittadella, il gol illusorio del momentaneo pareggio di Scognamiglio sembrava poter dare al Pescara quel qualcosa in più, ma invece ha sortito l'effetto contrario, risvegliando il Cittadella, un Cittadella che prima di questa gara aveva difficoltà nell'individuare un bomber in questa stagione, un bomber che ha trovato in Gabriele Moncini, calciatore che aveva bisogno proprio di una piazza come Cittadella per cercare di spiccare definitivamente il volo. La vittoria del Lecce l'abbiamo analizzata e poi un successo fondamentale nella corsa alla salvezza ottenuto dal Padova, che conferma anche qui le difficoltà dello Spezia, e in chiusura la vittoria all'ultimo respiro della Cremonese, che accende nuovamente la lotta per non retrocedere, tutta da giocare. Importante anche il punto in zona Cesarini del Palermo a Venezia, che conferma i rosanero al secondo posto, un punticino che separa appunto i siciliani dall'Hellas Verona,
che continua a far sperare, insomma, la formazione siciliana in una promozione che risolverebbe un sacco di problemi. Lecce, Pescara, Palermo e Benevento si giocheranno indubbiamente il secondo posto utile per la promozione diretta. Il Brescia con la vittoria del Cosenza, quando parlavamo di vittoria di platino per il Brescia, proprio per questo 5 punti di vantaggio sono un bottino assolutamente da non sottovalutare. Il Brescia ha dimostrato di avere inevitabilmente qualcosa in più. Mi aspettavo il passo in più dal Benevento, invece le 2 sconfitte consecutive dimostrano che probabilmente questo Benevento non è pronto per prendere le redini del campionato. Il Pescara è lì, tra poco ne parleremo, e il Lecce è la sorpresa più bella di questo campionato, ne abbiamo parlato ampiamente. Anche qui spettacolare, un campionato spezzato in 3 tronconi. Chi deve lottare per la Serie A, chi si gioca i playoff, che in questo momento paradossalmente è più fermo, e la lotta in fondo dove tutti si muovono. Mister Ferrante, domanda secca, risposta altrettanto secca e veloce. A suo giudizio chi andrà in Serie A? Ormai il Brescia sembra lanciatissimo, ma la seconda squadra direttamente, secondo lei chi è in vantaggio e chi è favorito in questo momento? Sinceramente il Benevento la vedo una squadra più concreta, anche se io spero che vada il Brescia, perché c'è Corino e Eugenio che è uno che merita altra categoria, e voglio anche, se mi permetti, anche di dare un bocca al lupo all'allenatore del Crotone, che è una persona seria, è una persona competente, che ha trovato quella tipica squadra che l'anno scorso è salita, quando è salita in Serie A ha avuto i problemi di ambientamento, e quando poi si va in cadetteria si ha problemi di ambientamento, una squadra che viene in Serie A, anche perché è stato quasi protagonista in alcuni momenti il Crotone, e quindi ha avuto questo tipo di impatto negativo che l'ha pagato poi Stroppa con l'esonero. E niente, l'ultima cosa, ogni squadra in Serie B, dato quello che è il campionato, ha sempre 2, 3, 4 partite che vanno sempre male, anche la squadra che ha in prima in una questione ciclica. Sì. Andrea Leone, invece a tuo giudizio la corsa, insomma, fra Verona, Lecce, Pescara, Benevento, insomma, si fa vincente? A tuo avviso chi può avere la meglio in questo rush finale? Come ha detto Attilio, la sfida è molto vincente, perché il campionato, comunque sia la classifica, è spezzata a 3, in quanto c'è chi lotta per salire, c'è chi si lotta per rimanere in Serie B e c'è chi sta lottando per non retrocedere. Secondo me il Brescia ha i numeri per far bene e sicuramente arriverà dove deve arrivare, però mi farebbe molto piacere vedere anche il Lecce a lottare per arrivare direttamente in Serie A. Assolutamente. A proposito di Lecce, Attilio, prepariamo un po' questo match del Lecce-Oscida, domenica sera alle 21, si riaccendono i riflettori del Lecce-Oscida, sarà una gara difficile. Come si affronta il Lecce e soprattutto chi bisogna temere dei salentini in questo momento? Indubbiamente, l'hai detto tu prima, la mantia che in questo campionato sta dando lustro alle qualità che per la verità si erano già intraviste a Cosenza, ma il Lecce anche qui, tra Falco, anche lo stesso Maier che per la prima volta nel derby contro il Foggia è sceso in campo, è una squadra molto ben allestita, con Lucioni, una squadra compatta, una vera squadra nel senso della parola. C'è unità di intenti nel Lecce, è una cosa che soprattutto in Serie B non sempre va di pari passo con le ambizioni del campo. Il Lecce in questo momento dà anche la percezione da fuori di una società che va di pari passo nella guida tecnica della squadra, direttore sportivo e società. C'è grande ambizione che accomuna tutte queste componenti, anche lo stesso Fabio Liverani, nessuno si è mai nascosto, e se il Lecce è lì a giocarsi da neopromossa, perché non dobbiamo mai dimenticarci che il Lecce è una neopromossa fino alla fine delle sue carte, è una squadra certamente di valore. A chi fare attenzione sostanzialmente? A Falco, che nell'1 contro 1 può essere devastante. L'ex Regina, sicuramente un giocatore dalle grandi doti tecniche, che come diceva Tino, l'1 contro 1 può essere davvero un giocatore determinante. Andrea Leone, è una partita delicata, è una partita difficile da affrontare, perché comunque il Lecce viene da prestazioni importanti, sì. Però consci dei propri mezzi adesso il Crotone di Patron Vrenna può recitare davvero il ruolo da protagonista in casa, portando via quei 3 punti che farebbero, come dire, darebbero quella continuità a cui faceva riferimento la società.
Sicuramente parliamo di un momento fondamentale, perché il momento positivo che sta vivendo il Crotone l'abbiamo già detto. Sicuramente i giocatori sono messi nella condizione di far bene, giocare spensierate e non avere tutta questa pressione. C'è da dire però che affrontano un Lecce che vuole continuare a far bene, vuole i 3 punti assolutamente, non verrà sicuramente qui per trovare un pareggio. Lecce è una società che lo scorso anno ha stravinto il campionato e non mi potevo aspettare nient'altro che una crescita ancora ulteriore, perché il lavoro che ha fatto il direttore è stato quello di innestare qualche giocatore in più per dare ancora più qualità a questa rosa. I risultati si vedono e secondo me vedremo una bella partita. Assolutamente. Prima di chiedere al mister Ferrante dal punto di vista tecnico che match potrà essere quello dello Scida, prego la regia di Enzo Leonetti di provare a metterci in contatto con il direttore sportivo del Cosenza Stefano Trinchera per iniziare poi il percorso che ci porterà domani sera all'Adriatico a Pescara in un match davvero importante, un match affascinante contro una formazione che nonostante la sconfitta di Cittadella dimostra di stare bene fisicamente, dimostra di essere là sopra con merito. Mister, è una gara particolare, no? Diceva Leone prima, il Lecce non verrà a Crotone per accontentarsi e forse è la partita giusta per il Crotone, non negli spazi, il Crotone magari fai fare la partita al Lecce e tu nelle ripartenze e soprattutto nella qualità delle ripartenze magari far male e cercare di trovare i 3 punti. Può essere questa la chiave di lettura tecnica? Sì, questa qui, l'hai detto bene, sarà una bella partita veramente ad armi pari, perché il Crotone sta venendo su, sta crescendo per quello che sono i giocatori e secondo me domani sera sarà una bella partita, saranno i particolari a determinare la vittoria da una parte o dall'altra, perché io non credo nel pareggio, non credo in una vittoria l'una dall'altra, ma io spero che il Crotone ce la fa perché è in fase crescente. Assolutamente. Attilio, entriamo in zona Pescara-Cosenza perché insomma siamo ormai a meno di 24 ore da questo importante match. Tanto l'Adriatico rievoca sensazioni straordinarie per il pubblico rossoblu, il solo fatto di rimettere piede lì all'Adriatico, non solo per i tifosi, per i calciatori e per la dirigenza, rappresenta sicuramente un motivo di grande ricordo, ma che deve essere però anche motivazionale di un'impresa che va ripetuta e va soprattutto centrato un risultato importante che tiri fuori al più presto la formazione silana da quelle situazioni pericolanti di classifica. Sì, brevemente una postilla: è impossibile dimenticarsi il lungomare di Pescara invaso da bandiere rossoblu. È stata personalmente una delle esperienze professionali più belle della mia breve carriera, però ritornando al campo è un Pescara che ha avuto una svolta tattica importante, che ha fatto la differenza, confermando anche l'intelligenza e la capacità anche di saper trarre il meglio dagli elementi a propria disposizione. Dal 4-3-3 accantonato improvvisamente al 4-3-1-2, l'ago della bilancia Marras che prima faceva l'esterno, ora fa il trequartista, sfruttando anche il mercato di gennaio con l'aggiunta oltre di Bomber Mancuso anche di Monachello a creare, diciamo, più merito all'attacco centrale rispetto al passato. È una formazione che, come dicevi tu, come tutte del resto si trova lì con merito. Ci chiedevamo molto spesso anche da tempi supplementari se il Pescara effettivamente potesse avere la continuità giusta per essere lì fino alla fine. L'intelligenza di Bepi Pillon, la voglia di far bene e di riscattarsi anche rispetto ad una stagione fa della società stanno facendo la differenza, perché ricordiamo che un anno fa di questi tempi noi dibattevamo dell'auto incendiata del presidente Sebastiani. Oggi ci ritroviamo un Pescara che lotta per la promozione, situazioni diametralmente diverse, e tutto questo con l'abilità e con la cultura del lavoro. Certo però che la debacle di Cittadella apre un po' gli scenari a quello che può essere il match che ha preparato Piero Braia, Leone, no? È un match che il Pescara subisce e subisce anche tanto quando va in pallone, e da qui bisogna ripartire, no? Bisogna cercare di fare la partita, di far fare la partita ovviamente alla formazione di casa, ma bisogna essere più incisivi nelle ripartenze, sfruttando in questo momento per esempio gli inserimenti dei centrocampisti. Ma guarda, Cosenza ha dimostrato già contro il Brescia di saper giocare con le grandi. Braglia ha
quando ha impostato questa partita è partito subito aggressivo, infatti anche il Brescia stesso non si aspettava di essere aggredito in questo modo e i risultati si sono visti subito nel primo tempo. Secondo me il lavoro che farà Braglia sarà appunto quello di aggredire il Pescara subito per far risultato, ma l'errore che non deve commettere, anche perché l'infortunio di Palmiero non ce lo consente, è quello di non chiudersi in difesa per subire poi un'aggressione da parte del Pescara. Sicuramente, mister, il Pescara però è vulnerabile sotto il profilo difensivo. Ci sarà da fare i conti però con la voglia di rivalsa del club abruzzese, che vorrà insomma cancellare immediatamente, ma dovremmo avere in collegamento il direttore sportivo del Cosenza, Stefano Trinchera. Buonasera direttore. Ciao, buonasera a voi. Ecco direttore, abbiamo appena iniziato la discussione sul match di domani sera. Intanto come sta la squadra, direttore, dal punto di vista psicologico? Il mister e sicuramente anche tu avrete lavorato a fondo per ridare convinzione e fiducia ad una formazione che sotto il profilo della prestazione non è mai venuta meno. No, infatti il dispiacere è massimo, perché in queste ultime 2 sconfitte sinceramente non avremmo meritato questa sorte qui, però noi siamo consapevoli di quello che ci aspetta, di quello che possiamo fare e lavoriamo con fiducia, perché ecco, il campo sta dimostrando che noi vogliamo a tutti i costi raggiungere il nostro obiettivo. Assolutamente. Direttore, ti chiedo, il Pescara visto contro il Cittadella dimostra di essere abbastanza vulnerabile sotto il profilo difensivo, però ci sarà da fare i conti con la voglia di rivalsa della formazione di Bepi Billon, che in casa vorrà sicuramente tornare alla vittoria. Come ci si contrappone alla formazione abruzzese, che sta facendo sicuramente un campionato straordinario? Beh, intanto la sconfitta del Pescara non fa testo, perché insomma il Pescara ha dimostrato in questo campionato di essere una delle favorite del torneo. Si incontrano 2 squadre che hanno voglia di fare punti al più presto per ragioni diverse, però ecco, il Pescara poi in casa vuole a tutti i costi fare il bottino pieno. Per noi dall'altro canto vogliamo riprenderci ciò che ci è stato negato, e quindi anche noi siamo molto vogliosi di fare punti. Assolutamente. Le chiedo ancora, prima poi di dare la parola anche ai nostri ospiti, direttore, lo stadio Adriatico Ranocchia non è uno stadio qualsiasi per il Cosenza, è uno stadio che rievoca un grandissimo risultato. Se questo non potesse bastare rispetto alle motivazioni che già sono ampie per cancellare le 2 sconfitte consecutive, sicuramente questo è una valvola, è una spinta maggiore, è un entusiasmo maggiore che il gruppo riuscirà ad avere calcando questo stadio. Sì, guarda, noi siamo in ritiro anche nell'albergo dove quest'estate preparavamo la finale contro il Siena, quindi ci sono tutti gli elementi per rivivere quei momenti bellissimi da parte nostra, quindi, però al di là di questo noi siamo fortemente motivati, siamo carichi, nonostante insomma anche gli infortuni che sono susseguiti nell'ultimo periodo, però abbiamo voglia di far bene, soprattutto per la nostra gente, perché quest'anno forse come non mai, nonostante anche qualche risultato negativo, è sempre stato al nostro fianco, come domenica, come nell'ultima partita in casa, e quindi insomma ci sono tutti i presupposti per far bene, dai. Come sta la squadra, direttore? E ti chiedo soprattutto come sta Palmiero. Beh, intanto la squadra sta bene, adesso fra un po' inizia l'allenamento, qui siamo già in Abruzzo, siamo a Montesilvano e vedo un gruppo abbastanza sereno, abbastanza concentrato su quello che dobbiamo andare a fare domani. Palmiero purtroppo, come sapete tutti, ha avuto questo problema muscolare, però è molto più lieve rispetto a quello che si pensava, quindi speriamo di recuperarlo quanto prima. Forse la prossima settimana con la sosta insomma avremo l'occasione di prepararci anche su questo,
e speriamo di averla a disposizione già contro il Palermo. Attilio Malena. Una curiosità da parte mia, direttore, la fiducia della società nei suoi confronti, certificata anche dal rinnovo fino al 2021. Lavorerà il Cosenza nel prossimo mercato e appunto su Palmiero, se vi aspettavate questa improvvisa esplosione? Attilio, guarda, intanto sì, la fiducia della società, la società è sempre stata proiettata per migliorarsi e noi ci siamo affacciati a questo campionato molto difficile con grande entusiasmo e ripeto, siccome abbiamo fatto un miracolo sportivo dal mio punto di vista, vogliamo tenerci stretta questa categoria e Palmiero come tanti altri, come Tutino, come anche i meno giovani, insomma c'è stata l'esplosione non solo sua, ma questo poi ci mette nelle condizioni anche di guardare con fiducia il futuro, perché evidentemente se succede questo vuol dire che stiamo anche lavorando bene. Assolutamente, la ringraziamo direttore per essere intervenuto a tempi supplementari, ovviamente le auguriamo buon lavoro e in bocca al lupo per il match di domani sera. Ciao direttore. Buonasera a tutti, ciao. Era il direttore sportivo Stefano Trinchera che è intervenuto a tempi supplementari, insomma Trinchera che a 360 gradi ha fatto un po' il punto, ricordando anche quanto sia importante la scaramanzia nel calcio. Andrea. Questa è una cosa molto curiosa, l'avevo sentito parlare perché un mio amico mi aveva detto questo aspetto particolare ma molto carino, per far sentire anche a loro agio i ragazzi. Il dettaglio che può fare la differenza. Che può fare la differenza, mettere serenità ai ragazzi è importante in questo momento. Assolutamente, ci fermiamo per l'ultimo break pubblicitario, poi continueremo ad analizzare un po' più a fondo il match di Pescara e poi ci tufferemo in Serie C con tantissimo da parlare, con tanto da dire, con le formazioni calabresi impegnati in questo fantastico campionato di Serie C. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Bene, rieccoci nuovamente a tempi supplementari. Attilio, abbiamo detto dell'assenza importante e pesante di Palmiero, ma a tuo avviso come Piero Braglia sta cercando di riassettare la formazione rossoblu, come si presenterà Braglia all'Adriatico per affrontare il Pescara, che schieramento adotterà e come ovvierà ovviamente alla sostituzione di Palmiero? Secondo me cercando una via di mezzo tra il Cosenza visto nelle ultime 3-4 gare, un Cosenza un po' più accorto, meno spavaldo, anche perché il Pescara ha dimostrato che in profondità può farti male, può essere devastante, Marras, Mancuso, ma non solo, con secondo me qualitativamente il più forte centrocampo della categoria, con Gaston Brugman che non so francamente cosa ci faccia ancora in Serie B, anche se era stato vicino molto al Cagliari sia a gennaio che in estate, quindi cercando una via di mezzo secondo me Paolo, cercando di anche riuscire a colpire magari in una prima fase in contropiede e magari anche nella prima parte di secondo tempo approcciando in maniera più aggressiva, quindi è importante unire i due Cosenza, quello di casa e quello da trasferta. Mister Ferrante, però quando si passa da un modulo che insomma prevede il passaggio costante dal centrale, dal regista, no? Quindi tutti i palloni in questo momento passano da Palmiero, qual è la soluzione tattica? Quella di andare subito sulle corsie esterne o di verticalizzare il lancio lungo, insomma che cosa è più opportuno adottare quando non passi per il regista classico? Nel calcio non c'è la tattica, c'è la strategia, no? In questo momento bisogna, qual è Braglia, uno stratega, deve trovare il miglior modulo che possa così lavorare. Come ha detto Attilio, ecco, si potrebbe per esempio abbassare Mungo in questa posizione. Mi hai anticipato, come ha detto Attilio, che è molto bravo Attilio, è veramente bravo. C'è un direttore sportivo oltre a perché conosce anche le qualità dei giocatori e guarda tutti i movimenti, quindi fa una match analisi molto interessante Attilio ed è importante averlo come supporto, diciamo, in uno staff. C'è chi lo ha scovato, quindi. Cioè, quello dicevo, c'è Mungo che è molto bravo, Mungo è molto, diciamo, poliedrico nel ruolo
e spesso viene utilizzato secondo me molto avanti rispetto a quello che può fare, perché ha molta fantasia il Mungo, è bravo a dare il pallone e anche a chiudere, perché è bravo anche nel breve, e io secondo me Mungo potrebbe essere quello che potrebbe essere la via di mezzo per le corsie esterne. Andrea Leone, sei d'accordo con questa soluzione tattica? Mungo abbassato per cercare di adottare la stessa tipologia di gioco senza stravolgere l'assetto tattico della formazione? Faccio un piccolo esempio: la Juve ha affrontato un Atletico Madrid non passando per vie centrali ma giocando con gli esterni, ha reinventato un Bernardeschi all'esterno che ha fatto praticamente la differenza, senza dimenticare uno Spinazzola che dall'altra parte ha fatto lo stesso compito. Quello che deve fare Braglia, secondo me, siamo sulla stessa linea: abbassare Mungo sarebbe una giusta strategia per far allargare gli esterni e far sì che gli esterni spingano di più, facendo aprire la squadra avversaria, dando più possibilità al nostro attacco. Ricordiamo però che il Pescara dovrà fare a meno per forza di cose anche di Bomber Mancuso, fermato per squalifica, quindi un'assenza che condizionerà anche Beppe Pillon dal punto di vista tattico. Però io credo che anche un calciatore fisico, no mister, correggimi se sbaglio, messo in quella posizione potrebbe far fronte ad un Pescara magari più concentrato negli attacchi centrali. Quindi secondo me Braglia studierà attentamente ogni mossa tattica, sia magari quello di maggior fantasia oppure mettere un reparto più fisico per cercare di battagliare, metterla sulla garra, almeno dal punto di vista dei duelli. Infatti quando si parla spesso si parla in un modo univoco, dici, il Cosenza potrebbe giocare, ma come gioca dall'altra parte? Bisogna dire, dall'altra parte c'è Pellon che non è che sia... sapendo che manca Palmiero sa che Mungo si può abbassare, sa che è un adattato, quindi ci sono le contromosse, la strategia. Il Pescara è fortissimo a centrocampo, è forte in attacco, infatti gioca molto alto, gioca il Pescara, e quindi già questo vuol dire che Braglia deve vedere come occupare gli spazi in un certo modo, perché giocando più alto il Pescara e avendo soprattutto sono forte sulle seconde palle, non perdono una palla queste del Pescara, e hanno queste ripartenze molto veloci con il Bomber che manca, ma anche con Maras, quindi è una squadra molto determinata. Secondo me, siccome noi andiamo lì perché dobbiamo fare il risultato, anche la vittoria, ma soprattutto il pareggio potrebbe andare bene, dobbiamo essere attenti proprio dal punto di vista difensivo e giocare sulle corsie, perché il Pescara c'ha un difetto, è molto debole sulla parte destra nell'entrata, quindi giocando noi a sinistra in un certo modo comunque potremmo avere qualche spazio, così, e adesso è così, è fantasia, però poi si vede sul campo come potremmo anche per capire giocare. Paolo con quale spirito il Pescara affronterà il Cosenza. Pillon in conferenza stampa prepartita ha citato che vorrebbe vedere il suo Pescara come la Juve con l'Atletico Madrid, a conferma dell'importanza che riveste questa gara anche per il Pescara. A proposito di questo chiedo al mister e anche ad Andrea, che ha lanciato, diciamo, l'assist, le dichiarazioni di Allegri nel dopo impresa, definirei, perché di impresa si tratta, soprattutto in relazione a quella che è la differenza che è stata dettata dal campione che aveva in squadra, che evidentemente senza il campione in squadra possiamo parlare di tutto quello che vogliamo, ma la Juve non avrebbe assolutamente superato il turno. C'è però da sottolineare come Max Allegri abbia, come dire, fatto un po' il mea culpa rispetto alla gara di andata, rispetto alle scelte, non al modulo, cioè le scelte degli uomini che avrebbero dovuto adottare il modulo che aveva scelto, no? Ha fatto un po' il mea culpa. Allora, di solito l'allenatore poi alla fine è quello che è sempre solo, sia nella vittoria che nella sconfitta. Nella sconfitta è ancora più semplice dargli addosso. Ha fatto una scelta in base a quello che è un percorso di una settimana, no? Di un lavoro che va fatto, dove c'è l'atleta che io ritengo opportuno, però può darsi che proprio in quel momento che va in partita per mille motivazioni non risponde, allora si prende la colpa dall'allenatore. Però le chiedo, mister, la scelta di Spinazzola, che abbiamo visto davvero straordinario, prorompente, devastante sulla fascia e a tratti anche incontenibile, no Andrea? Sì. È una scelta casuale, è una scelta dettata da quello che ovviamente l'allenatore vede durante la settimana, ma perché non prima e proprio in questo match così delicato e importante? Allora, noi parliamo di altissimo livello, parliamo di Champions, dove lì si calcola l'appoggio, si calcola la postura
e si calcolano i tempi su una fascia, no? Per mettere Spinazzola vuol dire che dalla match analisi fatta, dallo studio fatto, dagli allenamenti che hanno fatto, perché poi si sa che ha messo in squadra l'avversario, sapevi i tempi di arrivo o di difesa che poteva avere la squadra avversaria, quindi Spinazzola l'ha messo per una motivazione proprio di fasce, quindi di tempi di arrivo sulla fascia. Assolutamente, però è anche vero Andrea che dal punto di vista della scelta proprio la gente dice ma perché non l'hai messo nella gara di andata e hai preferito magari De Sciglio a Spinazzola? Nella gara di andata c'è stata una piccola intervista che è stata fatta ad Allegri in questi giorni. Nella gara d'andata Allegri voleva fare una gara di contenimento, cioè prendere il miglior risultato possibile senza strafare o comunque senza rischiare niente. E quindi un giocatore come Spinazzola, che è molto più offensivo su quella corsia, rischierebbe poi di far perdere la linea alla difesa. Quindi il discorso è stato fatto in questo modo. Purtroppo non gli è andata bene, perché se tu aspetti l'Atletico ti aggredisce e sicuramente in 90 minuti qualcosa di concreto la riesce a fare, come è successo. Quello che è accaduto adesso invece è che senza paura l'Atletico a essere stato aggredito e quindi alla fin dei conti ha ritrovato un punteggio giusto, perché la Juventus l'ha aggredita e ha fatto il risultato per come doveva essere fatto. L'impresa è normalità per merito della Juventus, sì. Un Atletico inesistente, il campione Ronaldo, il maestro Pjanic, la scommessa vinta Spinazzola e la conferma Bernardeschi. Secondo me in questo caso le chiacchiere stanno a zero. E chi ha criticato la Juventus, chi ha criticato Allegri deve farsi un bagno di umiltà e ammettere la sconfitta, anche perché l'Atletico dal punto di vista anche da questi microfoni io mi sono speso dicendo che era un Atletico anche con grande qualità piuttosto che garra, invece alla luce della gara mostrata dalla Juventus devo fare mia colpa, ecco, l'Atletico molto più garra rispetto a qualità, e in questo senso anche dal punto di vista tattico dopo l'uscita di Spinazzola Allegri ha confermato una tendenza che dal punto di vista della difesa a 3, mister anche in questo caso correggimi se sbaglio, non viene più utilizzato il terzo difensore di destra statico, ma viene utilizzato un centrocampista. Si è visto con la Lazio inserisce Patrick come terzo di difesa, la Juve ha inserito anche in quel caso Emre Can incontenibile. Però questo va dato atto alla Juventus, impresa assolutamente, bisogna solo togliersi il cappello. Sì, e tutto bello, tutto d'accordo, però se non c'è Cristiano Ronaldo staremmo qui a parlare di un Allegri fallimentare, di un Allegri che andava sostituito, fine di un ciclo, quindi i risultati, caro Andrea, insomma, determinano sempre anche le opinioni. Dice che basta un gol al 90esimo perché i giornalisti, tutti voi, cambiate quello che è stato un discorso di lavoro dei numeri. Il discorso è questo: se noi andiamo ad analizzare dal punto di vista della gestualità, cioè Ronaldo ha fatto un gol impossibile, fase aerea, è rimasto fermo lì, è come l'elicottero quando metti il fermo, ha fatto un gol di testa che ha dato una spinta emotiva fortissima. Prendo la palla al balzo, guarda, nell'intervista come mai se era contento di questa situazione, come si trovava lui come giocatore in Italia, se era contento della vittoria. La sua risposta è stata: io sono stato acquistato dalla Juventus appunto per questo motivo. Quindi penso che il giocatore abbia risposto a tutte le polemiche che sono state fatte. Assolutamente. Sì, appunto per questo. Però alla gente evidentemente interessa, ma relativamente noi siamo qui per concentrarci adesso, dopo aver ampiamente parlato di Serie B, sul campionato di Serie C, che vede all'esordio sulla panchina catanese gli etnei di mister Walter Novellino, corsari al ceravolo di Catanzaro, una vittoria pesante per gli uomini di Novellino, che ritrovano sicuramente entusiasmo grazie all'avvento di un allenatore rodato, un allenatore che conosce bene non solo la categoria per averla fatta tanti anni fa, ma soprattutto ha ridato al Catania un allenatore esperto, motivazionale. La gara di Catanzaro, Attilio, ne è un esempio. A questo punto campanellino d'allarme per gli uomini di Auteri, che sono alla seconda sconfitta consecutiva. Sì, campanellino d'allarme direi nella gestione dei 90 minuti.
ma Novellino è un mago che in 3 giorni ha cambiato una situazione che sembrava persa? Assolutamente no. Lo hai detto benissimo tu, Novellino è un uomo intelligente prima che un ottimo allenatore, ha toccato le corde della rivincita del Catania, un Catania che sembra essere in fase crescente, pericolo direi anche in ottica playoff, anche perché il presidente Antonino Pulvirenti è tornato a parlare, è tornato a chiarirsi con i tifosi, è tornato a scusarsi, quindi un Catania che cerca un'unità per cercare di centrare quel che probabilmente si auspicavano anche loro ad inizio stagione, ma il match contro il Catanzaro è stato contraddistinto direi anche da tanti errori in fase di gioco, sia da una parte che dall'altra. Alla fine ha fatto la differenza, a mio avviso, la scaltrezza, l'esperienza maggiore del Catania rispetto agli uomini di Gaetano Auteri, che sono meno esperti ma certamente più fame rispetto a qualche giocatore del Catania che in questo campionato è sembrato abbastanza seduto. Se andiamo a fare un po' le carte dei campionati di Auteri, di Gaetano Auteri, mister Ferrante, che lei conosce molto bene, questo è il periodo dove evidentemente le sue squadre un po' calano nel rendimento. Da cosa è dettato questo calo? Da un problema fisico? Da una scelta magari di concentrare una preparazione che evidentemente dovrà essere al top per ormai giocarsi insomma i playoff? Ma non è soltanto il caso di Auteri, ci sono più squadre che, come abbiamo annunciato prima, che in questo periodo, l'abbiamo detto, hanno qualche calo e hanno 1 o 2 sconfitte in una ripresa. C'è questo cambiamento stagionale, c'è spesso un po' di esaltazione nel gruppo per quelle che sono le vittorie o un filotto di vittorie, e quindi spesso anche dal punto di vista mentale porta proprio un effetto tampone a livello fisiologico in alcuni aspetti, e quindi si hanno queste sconfitte. Ci possono stare, perché la squadra d'Auteri è uno che viene dalla cavetta, ha fatto la Serie D, ha fatto l'eccellenza della Serie D, poi è arrivato nei professionisti, mantiene sempre un picco di lavoro alto con tutte le squadre, quindi è uno di categoria, è preparato. Ci possono stare 1 o 2 sconfitte, con questo non vuol dire che l'allenatore sta sbagliando. Molte volte è uno staff che lavora insieme e c'è qualche cosa che non va, ma spesso è il gruppo, perché quando nel gruppo, in questo periodo, si fanno anche i test sociometrici proprio dal punto di vista mentale, per vedere che grado di concentrazione c'è nel gruppo, che spesso viene meno. Nei campionati di Serie C, anche di Serie B, purtroppo c'è molte volte i gruppi non sono molto compatti da questo punto di vista. L'ultima cosa, io vorrei dire che Novellino, io conosco, è un allenatore bravissimo, ha fatto anche la cavetta, e ricordiamo che negli anni 90 lui aveva nello staff Ferretti, era una coppia vincente, preparatore e allenatore, portavano innovazione e spesso venivano anche un pochettino criticati. Anche se a Reggio Calabria non li ricordano in maniera felice, perché sia l'uno che l'altro insomma steccarono in quella stagione 2010-2011. Parleremo di Reggino ovviamente dopo aver detto del Rende. Andrea Leone, un Rende che dice di no, non riesce a trovare continuità dopo l'ottimo punto conquistato nella parte finale del match, in maniera anche un po' fortuita se vogliamo, dopo una gara giocata però ad altissimi livelli al Granillo contro la Reggina. Perde in casa contro l'Atletico Leonzio. Un Rende da doppia faccia, direi, perché come hai detto pure tu, riesce a fare prestazioni ottime e poi ritrovarsi in condizioni che da sola si riesce a inserire in questi meandri di calcio difficile. Ma come mi voglio rilacciare a quello che ha detto il mister, secondo me sono i periodi poi dettati dai giocatori. Si arriva in questo mese di marzo, febbraio-marzo, che i giocatori comunque sono un po' stanchi o comunque mentalmente non riescono più a essere al 100% come prima. Secondo me c'è un discorso che Modesto dovrebbe fare con i propri ragazzi, è quello di ricompattarsi, unirsi nuovamente per chiudere il campionato nel migliore dei modi. Assolutamente. Attilio, una battuta d'arresto che però non stravolge i piani della formazione di Fabio Coscarella, un campionato, quello del Rende, in linea con gli obiettivi. Certo che in questo finale però ci si aspetta, con la mente sgombra da pressioni particolari, quello di poter divertirsi e far divertire. Ormai purtroppo far divertire il Rende
visto nella prima parte di campionato che secondo me era una delle espressioni più belle del calcio italiano, ahimè in lontano ricordo. Oggi il Rende è chiamato anche ad una prova di maturità. La classifica ha preso un verso abbastanza negativo, ma come dicevi giustamente tu Paolo, e condivido in pieno, è in linea con gli obiettivi stagionali. La missione del Rende era quella di confermarsi, salvarsi, e sappiamo che non è mai semplice con tutte le difficoltà del caso. Ne abbiamo parlato ampiamente anche con il presidente Fabio Coscarella da questi microfoni. Ribadisco, è un Rende che in questo momento ha vissuto, non penso un periodo, non penso può chiamarsi un periodo, ma una fase talmente negativa che ormai il Rende è questo. Il Rende deve fare di necessità virtù, racimolare a mio avviso più punti possibili e condurre la barca in porto per proiettarsi e confermare un modello che, risultati alla mano, è vincente. Apriamo la pagina, detto che la Vibonese ovviamente ha riposato e preparerà il match della prossima settimana in tutta tranquillità. Apriamo la pagina della regina, una regina, Andrea Leone, che tocca un punto più basso dell'era Gallo, non riesce addirittura a vincere a Pagani contro la Paganese, che non vince in casa da oltre 1 anno e mezzo, difesa perforabilissima. La regina non riesce ancora ad essere squadra, la regina di Drago, il presidente che inizia anche un po' a sbottare rispetto a questi risultati che tardano ad arrivare e rispetto soprattutto a quello che sono gli investimenti che sta approntando in città a Reggio Calabria, dallo stadio Granillo che a breve avrà il suo restyling con uno stadio che diventerà di proprietà, uno stadio che sarà vivibile 7 giorni su 7, dal centro sportivo Sant'Agata che entro giugno sarà nuovamente di proprietà della società Amaranto, sede nuova, store nuove in pieno centro, però i risultati sul campo purtroppo non arrivano. Hai fatto una dinamica perfetta. Quello che mi vorrei dire in 2 parole è questo, cioè il presidente Gallo è entrato in punta di piedi in una società che comunque sia era praticamente al collasso, difficile la gestione, anche il discorso giocatori era molto difficile mantenere alcuni giocatori che già erano col piede fuori per scappare da questa società. È entrato Gallo, ha preso le redini della situazione, sta facendo di tutto per far star bene sia i giocatori che la città intera, perché in così poco tempo far capire alla gente le tue capacità e far capire alla gente che c'è la volontà di far bene con questa squadra è stato difficile, ma ci sta riuscendo ogni giorno. Quello che mi ha lasciato un po' così è sentire una dichiarazione nel dire sono stanco in questo momento, ma essere stanchi sicuramente del lavoro che si sta compiendo a livello amministrativo lo posso anche capire, ma a livello di squadra è un po'... Evidentemente la stanchezza, il riferimento era chiaro alla squadra, sì, squadra era un messaggio chiaro, un segnale chiaro da lanciare alla squadra, all'allenatore e ovviamente anche al direttore sportivo. E infatti quello che chiudo in questo... All'area tecnica. Sì, l'area tecnica, diciamo, a gennaio è stata allestita una nuova squadra a Reggio, sono stati acquistati giocatori con diciamo, un costo molto oneroso da parte del presidente. Far fronte a questo significa ricreare un gruppo, unire di nuovo un gruppo, e sta tutto all'allenatore. Drago è una persona che è stata scelta dal direttore sportivo, dal presidente, per ricompattare il gruppo e far bene. Non ci stanno riuscendo perché quello che si denota a Reggio è che ci sono molte prime donne che cercano di far gioco, e questa forse è la difficoltà che incontra in questo momento. Una cosa giusta, non è una questione. No, ti chiedo perché è veramente il caso è il caso per esempio delle punizioni battute da Strambelli, che arriva sempre sulla palla anticipando per esempio San Domenico. Questo è proprio il segnale. Sì, abbiamo di una donna, no? Abbiamo titolato in grafica scena muta, la regina l'esame più importante, purtroppo si fa cogliere impreparata, ma ripeto, conoscendo la storia di Drago saremo ripetitivi, ma in realtà è così, serve tempo, ma in questo momento al presidente Gallo, come stiamo dicendo ormai da diverse settimane, non gli si può imputare nulla, solamente quello di avere un po' di pazienza, perché i risultati con una squadra nuova costruita a gennaio necessitano di un pizzico di tempo in più, anche se bisogna rispondere presente, perché non far risultato a Pagani, non centrare l'intera posta in palio è veramente abbastanza deludente. La pausa sicuramente per la regina arriva al momento giusto, perché insomma la formazione di Drago adesso lavorerà, riposerà questa settimana e affronterà un match davvero difficilissimo ma molto affascinante
come Regina Catania. Al Granillo arriverà la formazione dell'ex Novellino e ovviamente ci sarà da divertirsi e soprattutto da ripartire. Tra l'altro il 28 di marzo si discuterà il fattore punti di penalizzazione, potrebbero arrivare alla formazione Amaranto qualche punticino che darebbe la possibilità di avvicinarsi nuovamente alla zona playoff. Siamo davvero in conclusione 30 secondi mister per il lavoro straordinario che sta facendo con il suo liceo sportivo, capitanato dal dirigente Graziano Di Pasqua, in giro per la nazionale, la Lazio, adesso il Milan, il Sassuolo, insomma straordinario. Stiamo lavorando con i ragazzi del liceo sportivo per dargli quello che offre un liceo sportivo, che sono il mondo medico, quello sportivo. Li stiamo portando in tutte le società per far vedere sia dal punto di vista giornalistico, dal punto di vista della preparazione, degli infortuni e quant'altro, tutto che concerne la formazione di uno studente liceale sportivo, medico sportivo. Verrà più avanti mister per presentarci e farci capire anche come state lavorando al liceo. Grazie per il suo intervento, in bocca al lupo per il futuro. Grazie a lei di avermi invitato a Ten, che è la mia preferita. Gli anni 90 ero qui e quindi vengo con molto piacere. Grazie ad Andrea Leone. Grazie a voi per avermi invitato. E grazie ad Attilio Manella, che ritroveremo giovedì prossimo sempre alle 21. Un buonanotte anche da parte mia, giovedì prossimo, ciao! Non cambiate canale, rimanete sintonizzati con la programmazione di Teleeuropa Network. A volte sono peggio di una iena, se torno a casa quando fuori c'è la luna piena. Se questo inchiostro sulla pelle lo sopporti appena, ma di ogni mio gesto tu sei pienamente fiera. L'unica presente in ogni istante, pure se la strada da percorrere è distante. Sei la colonna portante, la donna importante, che mi capisce senza troppe domande. E grazie a te se sono quello che ora senti, il più sentito tra i miei argomenti. Davanti mai che ti lamenti e sopporti, nel letto piange sola che ti conforti, ma sappi che siamo più forti se lottiamo insieme. Con il silenzio mai nulla si ottiene, tu che di mamma compi ogni dovere, trasmetti tutto il tuo potere. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Anche se non sono stato una brava persona, non è che non andavo bene, non ci andavo a scuola, non ti ho mai dato la soddisfazione di un diploma, ma ho lavorato sodo dai 18 anni ancora. Mi do da fare, scrivo pure una canzone che dice proprio hey, ma mi serva da lezione, ma voglio regalarti almeno una soddisfazione, sperando in questo testo che ti doni un'emozione. Inchiostro sulla pelle per primo il tuo nome, senza la testa tuo figlio ormai non è, delle parole le rime un campione, la prof mi darebbe di certo ragione. Hey, ma non ti sentire triste, resta sempre allegra, che riempi casa e rendi calda l'atmosfera. Chi rema contro questa sera guarda nera, invidia te una donna tutta intera. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Tu che potresti andare via ma invece resti, per i tuoi figli che alla vita ci rinunceresti. Tu mai calpesti chi ti è intorno ma rispetti pure questi che maldestri sembra facciano dispetti. Porto i tuoi occhi e il tuo carattere, quando non ho per niente voglia di dibattere, quando i pensieri stanno a galla come zattere, mi dai la forza adatta per combattere. Hey, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei, ma l'insicurezza di tutti questi miei, ma mi portano da te, risolvi ogni problema, vicino a te ogni giorno è primavera. Ehi, ma pure se a volte sbaglio giuro non vorrei,